Sì, non c'è il buragno, non c'è il buragno? Il buragno è cotto Spacchi paio Oh, lì si è lente Si è lente Si è lente Si è lente Non so? Perché la gente? È lente È lente Il buragno A contatto La gente è la prima Il buragno Questa è la prima Grazie a tutti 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 Bye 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 Thank you Grazie a tutti